Buongiorno, sono Antonietta Rizzotti dell'ufficio stampa di Top Doctors. Oggi siamo in compagnia del dottor Gaetano Cupo, specialista in oculistica. Il dottor Cupo svolge la sua attività presso il Policlinico Universitario Campus Biomedico di Roma, dove è anche tutor didattico dei medici specializzanti. Parleremo della cataratta, una patologia oculare che colpisce circa l'85% della popolazione tra i 65 e i 75 anni e parleremo dell'unico trattamento efficace nella cura di questa patologia, ovvero la chirurgia. Buongiorno dottore, è un piacere poter contare sulla sua collaborazione. Buongiorno a lei, grazie dell'invito, Grazie grazie. a lei dottore. In particolare possiamo iniziare spiegando che cos'è la cataratta e quando trova maggiore indicazione l'intervento chirurgico. Certo. Ehm, Partiamo dicendo che la cataratta non deve essere considerata una vera e propria patologia perché è una evoluzione di un invecchiamento di un tessuto, nella fattispecie del cristallino, con la quale, bene o male, l'intera popolazione si trova a dover fare i conti con un'età più avanzata. Il concetto è che alcune persone riescono a convivere bene con l'invecchiamento di questo tessuto, altre persone invece richiedono un trattamento risolutivo, che come ha giustamente detto lei è un trattamento chirurgico, in una fase più o meno precoce dell'età avanzata nei nostri pazienti. La cataratta non è altro quindi che la perdita di trasparenza di una lente che è posizionata all'interno del nostro occhio, che ci permette nella vita di tutti i giorni di mettere a fuoco le immagini provenienti dall'infinito o provenienti dal vicino, quindi dalle immagini più prossime a noi, che progressivamente con l'avanzare dell'età perde la sua trasparenza e perde la sua elasticità. Questa doppia componente, quindi di trasparenza ed elasticità, causa da un lato la perdita della nitidezza, della definizione dei contrasti nelle immagini che noi abbiamo quotidianamente davanti a noi, e d'altro lato invece comincia a far diminuire quella capacità che viene chiamata accomodazione, cioè quella capacità che noi abbiamo di poter leggere da vicino fino a una certa età senza utilizzare gli occhiali. Queste due condizioni piano piano si cominciano a perdere e il paziente quindi viene dall'oculista per cercare di capire che cosa sta succedendo. A questo punto, quindi, durante la visita oculistica cerchiamo di capire qual è la causa di questo abbassamento visivo, di questo disturbo che ci riferisce il paziente, e insieme al paziente si cerca di capire la strategia migliore. Una strategia che è una strategia chirurgica, ma che può avere un timing diverso, cioè un approccio temporale diverso a secondo di quelle che sono le esigenze sociali e lavorative del nostro paziente. Bene, grazie mille. Dottore, qual è la tipologia di pazienti che maggiormente si sottopone a questa procedura? Allora, è abbastanza trasversale e possiamo dire che la procedura chirurgica ha subito negli anni numerose trasformazioni, diventando via via sempre più una procedura customizzata sul paziente. Un tempo possiamo immaginare che la procedura di intervento della cataratta era una procedura standard uguale per tutti i pazienti. Oggi abbiamo la possibilità di offrire un servizio, un trattamento ai nostri pazienti molto più customizzato e preciso. Cosa vuol dire questo? Che noi ci troviamo a operare pazienti che per esempio porto degli esempi abbastanza diciamo distanti per quanto riguarda l'espressione sociale dei nostri pazienti. Il contadino o il pescatore ha esigenze sociali e lavorative diverse rispetto per esempio all'architetto o al geometra o al notaio di 65-70 anni. Probabilmente il coltivatore di terreni o il pescatore avrà un'esigenza di una tipologia di intervento mediante la sostituzione di un cristallino e l'impianto di un cristallino monofocale, e poi vedremo questo cosa vorrà dire, mentre per quanto riguarda il professionista 65enne con una vita attiva sia lavorativa che sociale, avrà necessità di un intervento chirurgico diverso, quindi con un approccio chirurgico diverso e con una lente, quindi con una sostituzione di quello che è il cristallino naturale con un cristallino artificiale, per esempio di tipo multifocale. Quindi ci troveremo a dover consigliare interventi diversi per persone diverse. Ed esistono delle complicazioni per chi si sottopone alla chirurgia?
Assolutamente, come tutte le chirurgie, anche la chirurgia della cataratta non è una chirurgia scevra di di complicanze. E c'è da dire che nello studio che viene fatto preoperatorio del paziente si tende ad escludere qualsiasi fattore di rischio possa poi o rendere complicato l'intervento o dare un post-operatorio diverso rispetto allo standard. Purtroppo, per fortuna, i pazienti sono abituati ad avere un outcome, cioè un risultato del post-operatorio immediato già nelle primissime ore del post-operatorio. Capita a volte per condizioni locali, quindi per patologie e comorbosità dei nostri pazienti che operiamo, che il giorno dopo non hanno una visione nitida e distinta, perché per esempio hanno un endotelio con un numero di cellule inferiori, hanno un'infiammazione perché la cataratta era più dura del previsto, quantomeno più dura rispetto a una normale cataratta perché si sono operati troppo tardi, che per esempio hanno un post-operatorio un pochino più lungo nel recupero. Ecco, quindi quelle condizioni vanno valutate bene nel preoperatorio e quello che dico sempre ai miei pazienti è che l'importante è parlarne prima per capire quello che ci aspetterà dopo l'intervento, per non avere sorprese, perché comunque fortunatamente le complicanze che possono derivare da un intervento chirurgico come quello della cataratta sono fondamentalmente quasi tutte gestibili, quindi l'importante è sapere quello che andremo a trovarci dopo per poter pianificare già prima dell'intervento quello che sarà il percorso successivo. Certo. Dottor Cupo, quali consigli può dare a chi deve sottoporsi alla chirurgia? Allora, sicuramente i consigli principali sono quelli di affidarsi completamente nelle mani di un professionista. Un professionista vuol dire un medico, un chirurgo che ha esperienza con le tecniche che sono diventate iper sofisticate, iper specialistiche, ma soprattutto iper tecnologiche. Io immagino che la chirurgia che facciamo oggi in molti centri, come quello dove io ho la fortuna di lavorare, sono tecnologie con una chirurgia femtoassistita, cioè una chirurgia assistita da un laser estremamente preciso, estremamente complesso per quanto riguarda il suo meccanismo di funzionamento, che solo 5 anni fa, 6 anni fa, non aveva questa disponibilità in Italia, o quantomeno non lo si conosceva. Quindi quel vuol dire che se io mi affido a una persona che ha competenza e che ha la possibilità di poter utilizzare strumenti e tecnologie simili, devo essere anche sicuro che questa persona ha avuto quella curva di apprendimento e quella possibilità di poter aver utilizzato nel tempo questi strumenti atti a potermi consigliare qual è la tecnica chirurgica migliore e a poter gestire eventualmente, come dicevamo prima, le possibili complicanze che ne possono derivare. Quindi la prima cosa è accertarsi che la persona a cui affidiamo i nostri occhi sia una persona competente e con un'esperienza chirurgica alle spalle. Dottor Cupo, la ringrazio moltissimo per il suo intervento. Ricordiamo ai nostri utenti che è possibile richiedere una visita presenziale con il dottor Cupo attraverso il suo profilo online disponibile sulla piattaforma Top Doctors. Arrivederci, dottore. Arrivederci, grazie a voi.